Dio Onipotente e la Tua bontà ci fa vedere il sole di questo nuovo giorno. Ti ringraziamo. Caminna con noi in questa nuova settimana. Siamo pronti a fare ciò che è umanamente possibile. Tu fai ciò che è divinamente possibile. In Te riponiamo tutta la nostra fede e tutta la nostra fiducia, sicuri che non saremo mai delussi. A Te sia gloria nei secoli dei secoli. Amen. Grazie.